Em casa. Agora vamos iniciar o nosso segundo painel, que é o painel com dois colegas professores italianos e dois professores brasileiros que estão presentes aqui. A professora Ana Lise está online, mas o professor Stefano presente, a professora Fabiana presente e a professora Zélia também aqui presente. Vou fazer na ordem que está aqui no programa, na ordem do programa. Quero invitar o professor Stefano Maria Corso para estar presente aqui na mesa, na tábua. E agradecer ao Stefano, desde o primeiro minuto que esteve conosco, a ajudar esse projeto há muitos anos. Então, para mim é uma alegria, uma joia estar ao seu lado, Stefano, já há muitos anos que somos parceiros neste evento, neste convênio. E dizer que é uma alegria grande estar aqui hoje. O Stefano também é professor de Direito do Trabalho aqui da Universidade de Milão, professor associado, professor associado de Direito do Trabalho, que no Brasil seria o professor titular, mais ou menos, né? Temos na Espanha também professor titular. É uma classificação diferente da classificação italiana da nossa. O professor Stefano escolheu o tema de trabalho que se chama Onori della prova e infortuni sul lavoro, il punto di vista della giurisprudenza italiana e europea. Benvenuto, bem-vindo. Ringrazio ovviamente, ringrazio ovviamente voi colleghi italiani e brasiliani per essere qui oggi, maggior ragione in questa ormai settima edizione, quindi diciamo particolarmente collaudata ed è sempre un'occasione assolutamente piacevole e spero anche utile di confronto tra noi. Io mi limiterò veramente a pochissime considerazioni cercando, ho individuato questo tema proprio mettendomi un po' in coda a quelli che sono stati molti interventi dei miei colleghi, in particolare dal Nino Mautone, proprio con riguardo al tema diciamo, degli infortuni sul lavoro, più in generale al benessere organizzativo e, diciamo così, a quello che assistiamo, diciamo, nella prospettiva italiana ed europea a una significativa, diciamo, varietà di interpretazioni a livello in particolare giurisprudenziale, che per definizione sono casistiche, ma, diciamo così, particolarmente accentuate nelle loro diciamo, variabilità. Ora, le ragioni sono sicuramente tante, una di queste che mi permette così più che altro di sottoporre diciamo così, all'attenzione più generale del nostro approfondimento è proprio quella probabilmente delle problematiche connesse a monte rispetto a quello che è l'onere della prova degli infortuni sul lavoro. Un tema assolutamente classico, in Europa è stato introdotto come tale dal codice napoleonico, quindi all'inizio dell'Ottocento, probabilmente esisteva anche prima nel diritto romano, ma si discute, quindi un tema che di per sé dovrebbe essere particolarmente consolidato, ma che proprio negli ultimi anni, diciamo così, anche nella misura in cui si confronta con le ulteriori problematiche, diciamo così, di complessità del mondo del lavoro, quindi garantire tutta una serie di, diciamo, organizzazioni sicure fronte alle nuove tecnologie, intelligenza artificiale e quant'altro, ha avuto, diciamo così, qualche ulteriore tema, diciamo così, diciamo, su cui riflettere. Ora, quindi, tema classico, in cui il giudice è diciamo, al vertice peritus peritorum, ma in cui il legislatore ha comunque un ruolo importante per individuare quelle che sono e quindi per garantire la genuinità dei mezzi di ricerca della prova e dall'altro per individuare un canone di giudizio. Un canone di giudizio che, rimaniamo a livello civile, è quello ovviamente diciamo, probabilistico, che è utile proprio perché dovrebbe permettere di valutare ex ante quella che sarà poi, diciamo così, la possibile soccombenza, cioè quindi quale delle due parti ragionevolmente dovrà soccombere in un'ipotesi di contratto. Ora, nell'ambito della sicurezza, diciamo, le due tematiche principali sono sicuramente un tema di incertezza su quelli che sono i fatti giuridici rilevanti, e qui a maggior ragione in organizzazioni sempre più complesse, quindi diciamo lontane dal canone diciamo così, tipico dell'infortunio come evento diciamo dannoso, violento e quant'altro, e quindi si aprono tutta una serie di problematiche connesse alle malattie professionali, annesso di causalità e quant'altro. Questo è il primo grande tema, macro tema. L'altro invece quello del, diciamo, più limitato ma comunque significativo è quello del problema della corretta individuazione della parte onerata dall'onere in quanto tale.
Ora, per farla molto breve, nel nostro ordinamento e in buona parte, diciamo così, degli ordinamenti continentali, vige un principio di onere della prova, diciamo così, formalmente neutro, cioè, quindi tutta una serie di oneri che spettano alla parte attrice, quindi chi vuole agire far valere in giudizio la propria pretesa, in particolare in caso di infortunio, deve provare i fatti che ne costituiscono il fondamento, mentre dall'altra parte chi eccepisce in qualche modo l'inefficacia di tali fatti, ovvero eccepisce che il diritto, cioè così, può essere fatto valere in quel giudizio, deve in qualche modo provare a sua volta i fatti estintivi, modificativi e quant'altro. Ora, qui un tema, cioè un onere della prova formalmente neutro tra le parti che non tiene conto di quelle che sono le difficoltà concrete, quindi dell'autore in genere, a, diciamo così, supportare la propria pretesa davanti al giudice. Quindi in particolare nel tema di infortuni sul lavoro questo è particolarmente significativo perché ci troviamo di fronte a una parte, cioè il lavoratore o chi per lui che ha subito l'infortunio, che ha diciamo, meno mezzi, meno capacità, se non altro economiche, per, diciamo così, porsi, diciamo così, in posizione di forza in un contraddittorio. Eh, quindi storicamente un tema di adeguatezza di questa norma che è stato superato, diciamo così, a livello casistico, da cui anche la varietà di giurisprudenza, attraverso una prassi, oggi abbastanza consolidata, una prassi che in qualche modo pone diciamo, un principio di inversione barra vicinanza, poi si può discutere su quale di questi due termini sia più corretto, ma comunque che sicuramente diciamo così, valorizza il tema della concreta riferibilità o disponibilità dei mezzi di prova sulla parte che si presume sia più agevolata in qualche modo a, diciamo così, concretamente a produrla in giudizio e quindi in genere il datore di lavoro. Questo crea tutta una serie di problematiche che in qualche modo sono tipiche degli infortuni sul lavoro, quindi la responsabilità contrattuale, il tema della, diciamo, comunque dell'esclusione di una responsabilità oggettiva, se non altro perché poco efficiente sul piano poi dell'evitare quello che potrebbe essere se no il rischio di una monetizzazione sostanzialmente del rischio, il tema della necessità di individuare comunque una responsabilità che sia sì, diciamo, fondata su criteri probabilistici, ma non possibilistici, perché ovviamente in quel caso sostanzialmente tutto potrebbe rientrare nell'ambito degli infortuni sul lavoro, come al contrario potrebbe essere tutto escluso. E quindi da questo punto di vista anche il tema della prevenzione in quanto tale risulterebbe sostanzialmente poco praticabile in concreto. Quindi questa prassi che ha, diciamo, è stata fondata, secondo quello che anche il professor Boscati ha citato appunto nella sessione precedente, con questa diciamo, interpretazione costituzionalmente orientata posta in essere da parte della giurisprudenza, che di regola dovrebbe, diciamo così, aiutare sicuramente il prestatore di lavoro, ma che pone anche grossi problemi. Che pone grossi problemi perché indubbiamente questo criterio di distribuzione, diciamo, nell'ambito dei singoli procedimenti, tende a svilupparsi in modo abbastanza, sì, dinamico, si dice, ma concretamente tale da far degradare in qualche modo la certezza del diritto processuale e quindi aprendo a diciamo, una variabilità di soluzioni che vanno in qualche modo oltre alla diciamo, normale, diciamo, diversa sensibilità del singolo giudice, del singolo diciamo, professionista, avvocato, del singolo diciamo, del collegio e quant'altro. Quindi diciamo, la faccio molto breve perché il tempo è tiranno, si pone un tema diciamo, di come cercare di delimitare ex ante diciamo, questa ulteriore ripartizione che nasce da questa prassi. Non vi è, che io sappia perlomeno, una volontà di intervento dei giurecondenti, quindi da parte del legislatore. La stessa legislazione, diciamo, la stessa giurisprudenza europea, in particolare della Corte europea dei diritti dell'uomo, ha diciamo, dato qualche indicazione di massima, forse auspicando per l'appunto un intervento da parte dei legislatori nazionali, ma ovviamente dire, è rimasta in quello che è il suo ruolo, quindi una velata raccomandazione, nulla di più. A livello italiano non è un tema, diciamo così, all'ordine del giorno, quindi da questo punto di vista
grandi novità non ci sono. Quello che rimane è appunto una giurisprudenza molto variegata, che diciamo così oggi non sto a ripetere perché appunto manca il tempo, ma che sicuramente pone il tema, ad esempio, della distinzione tra onere di allegazione e onere di prova. Vi sono tantissimi giudizi in cui questa stessa distinzione, che è diciamo, sul piano civilistico assolutamente chiara, proprio perché appunto ormai quasi 2 secoli perlomeno esistente nel nostro ordinamento, viene tendenzialmente, diciamo così, accantonata. Si pone un tema di che cosa si intenda poi per nocività del luogo di lavoro, è emerso anche negli interventi di questa mattina, quindi non sto a dire nulla, però il tema della nocività è un qualcosa che nel nostro ordinamento, diciamo così, appare in giurisprudenza, ma non ha una, diciamo, indicazione poi molto chiara sul piano punto di vista legislativo, e anche negli stessi contratti collettivi, quando viene utilizzata sostanzialmente per altro, quindi richiama tra l'altro clausole, diciamo, piuttosto negative in tema di monetizzazione del rischio, quindi esattamente l'opposto di quello che dovrebbe essere l'obiettivo della sicurezza. E quindi quello che ci troviamo appunto è di fronte a una giurisprudenza particolarmente variegata. Vi sono una serie di esempi anche molto molto recenti. Quello che, diciamo così, mi sento come auspicio, con cui appunto voglio concludere, è quello di diciamo, cercare di mantenere o quindi di bilanciare in qualche modo quelli che sono i diversi interessi che si pongono nella materia. Da un lato, certamente la giustizia del caso concreto, quindi la necessità in qualche modo di appunto venire incontro a quelle esigenze di soddisfazione del danno di chi ha subito una malattia professionale, quindi un caso particolarmente drammatico anche sul piano proprio personale, nel contesto lavorativo e non solo, di tener conto di quelle che sono le complessità organizzative ormai, tali per cui è molto, anzi è assolutamente impossibile per un lavoratore infortunato poter allegare, sicuramente provare, ma a volte anche allegare qual è il profilo di inadempimento o di nocività del luogo di lavoro, la cui violazione ha poi in qualche modo posto in essere, diciamo, fondamento dell'infortunio della malattia, ma dall'altro anche però la necessità di fare tutto il possibile per predeterminare ex ante tema probandi e decidendi nella misura in cui questo è l'unico modo per garantire un diritto di difesa che sia, diciamo, concretamente praticabile, la certezza del diritto, quindi evitare, diciamo così, soluzioni tra loro particolarmente, diciamo, a volte anche non coerenti, diciamo, all'interno dello stesso percorso motivazionale della stessa sentenza, e anche, se vogliamo, una certa economia processuale, perché nel momento in cui io sono chiamato a difendermi da tutto, perché potrei essere in qualche modo poi condannato per tutto, allora anche qui si pone proprio un problema anche di velocità, diciamo così, dei giudizi, che è uno dei grandi temi negativi dell'ordinamento italiano, in cui forse con poco si potrebbe tutto sommato porre almeno in parte rimedio. Vi ringrazio e appunto. Gracias, Stefano. Gracias mille. Pasamos ahora para la profesora Ana Zilli. Profesora Ana Zilli es profesoressa associata di diritto del lavoro della Università degli Studi di Udini. Benvenuta, professora Ana. Buongiorno, buongiorno a tutte e a tutti. È un piacere partecipare a questo incontro. Ringrazio moltissimo il professor Boscati per l'invito, i colleghi Corso e Dagnino per l'organizzazione e ringrazio molto il mio presidente di sessione per avermi introdotto in questo gruppo. Se posso, provo a condividere una presentazione che potrebbe essere utile, se si vede, vediamo un po'. Sì, muy bene, se ve. Ok, bene. Allora, questa potrebbe essere utile a guidare un po' il mio intervento, che parla esattamente di quello che siamo, cioè persone che ormai lavorano in tutti i contesti del lavoro in presenza e del lavoro da remoto, e come persone che lavorano in tutti i contesti stiamo vivendo una realtà molto particolare. Quello che vado a presentarvi oggi è anche quello che abbiamo studiato in un lungo progetto qui all'Università di Udine, il lavoro da remoto.
Questo è il percorso che vi porto in questo evento. Parliamo di che cos'è molto rapidamente il lavoro da remoto, ma un lavoro da remoto particolare, quello con elementi di internazionalità. Quindi quello che ci può riguardare di più in questo convegno. Lavoro da remoto con elementi di internazionalità che negli anni si è estremamente sviluppato. Lavorare fuori dall'ufficio per noi accademici era abbastanza normale anche prima dei grandi eventi di questi ultimi anni, però è chiaro che dalla pandemia in poi il sistema, il modo del lavoro non in ufficio si è sviluppato molto. Devo precisare che io mi occuperò solo qui di lavoro subordinato, reso fuori dall'ufficio e non di lavoro autonomo. E questo perché pensare di riuscire a parlare di tutto il lavoro da remoto in questo poco tempo non è semplice e sappiamo che per il lavoratore autonomo l'auto-organizzazione del tempo, dello spazio e della sicurezza, come ci hanno già spiegato benissimo i colleghi, è una auto-organizzazione appunto che non incide sulle dinamiche delle responsabilità e delle relazioni con gli altri. Allora, devo ricordare che nel diritto del lavoro italiano, quando parliamo di lavoro da remoto, non abbiamo una definizione esatta di che cos'è il lavoro da remoto. Noi abbiamo il lavoro vecchio a domicilio, che è un lavoro manuale. Abbiamo il telelavoro come forma rigida di lavoro organizzato e svolto fuori dal normale contesto aziendale o dell'ufficio, ma soprattutto da qualche anno abbiamo la forma nuova di quello che noi chiamiamo lavoro agile. Per tanti italiani ha assunto la forma della parola inglese smart working, dove però noi sappiamo che in inglese questa formula non c'è. Questo lavoro agile è un grande contenitore di prestazioni rese non completamente nei luoghi di lavoro, ma neanche completamente rese da casa o da un altro ufficio o da un posto comune di lavoro. Questo che cosa ci dice? Il primo punto di questa mia esposizione di oggi è che noi abbiamo un'enorme varietà di possibilità. Questa enorme varietà di possibilità è una grande zona grigia, perché non c'è solo il lavoro organizzato in un modo rigido fuori o dentro l'ufficio, ma c'è molta zona grigia, molta zona di regole da costruire strada facendo. Finché il lavoro da remoto rimane episodico o interno a un contesto nazionale, questo sistema regge. Ma quando il lavoro da remoto diventa abituale o o viene svolto in una dimensione trans o internazionale, l'indeterminatezza dei concetti si traduce in incertezza del diritto. Se guardiamo a quello che è successo negli ultimi anni in Italia, abbiamo regolamentazioni anche casuali, anche fiscali, che vogliono mettere insieme tanti pezzi di un fenomeno estremamente complesso. Allora, quello che ci obblighiamo a fare oggi è ridefinire che cosa succede quando viene meno l'elemento territoriale della regolazione. Che cosa facciamo sempre in un contesto europeo? Ci basiamo sulla legge del luogo in cui si svolge la prestazione. Questo è perché nel luogo in cui si svolge la prestazione, l'ex loci laboris, noi abbiamo la manifestazione dei poteri datoriali, abbiamo il rischio dello sfruttamento, abbiamo l'esigenza di intervento pubblico, di nuovo, per motivi della sicurezza, di cui hanno parlato già benissimo i miei colleghi. Il lavoro da remoto con elementi di internazionalità scardina questa impostazione perché la territorialità, quindi il lavoro, viene svolto in un luogo, ma la territorialità
cambia completamente forma. Gli strumenti giuridici tradizionali non sono in grado di essere efficaci in questo contesto, soprattutto quando il luogo di lavoro coincide con il domicilio del prestatore, e c'è un caso molto famoso in tema di sicurezza, successo durante la pandemia in Italia. Una lavoratrice che sta lavorando da casa scivola sulle scale e si rompe una gamba. È un infortunio sul lavoro oppure no? Perché dal punto di vista delle coperture cambia molto. E devo dire, in quel caso si è detto è un infortunio sul lavoro, ma è ben chiaro che è una formulazione molto difficilmente sostenibile. Ancora, abbiamo una difficoltà regolativa quando il lavoratore può spostarsi da un posto all'altro anche all'insaputa del datore di lavoro, e questo non va a incidere sul rapporto, perché quel che importa nella prestazione svolta da remoto è appunto che la prestazione venga resa. Allora abbiamo, secondo me, un'immagine chiara: un lavoro mobile regolato da diritti immobili. Quello che si è approntato nel tempo è ormai disciplina molto risalente. Quando guardiamo ai regolamenti come Roma 1 e la direttiva sul distacco, e rimango sempre nell'ambito europeo, vediamo come oggi queste formulazioni siano davvero poco efficaci con riferimento al lavoro da remoto con elementi di internazionalità. Roma 1 ha una norma di equilibrio. Questa norma di equilibrio prevede una ampia autonomia contrattuale, ma subordina questa autonomia alla salvaguardia delle norme inderogabili a tutela del lavoratore. Questo è chiaramente uno strumento antidumping che però si basa sulla centralità di un luogo fisico del lavoro. Perché? Perché so dove lavora quella persona e a quella situazione aggancio, collego gli istituti di protezione. Questa architettura viene a sfumare nel lavoro da remoto di cui sto cercando di parlare oggi. Lavoro da remoto reso a favore di un'impresa che è collocata in un altro paese, reso a favore di un soggetto che è nel mio paese ma non è un soggetto di diritto italiano, reso a favore di un'organizzazione produttiva distribuita su molti paesi. Il rischio che io ci vedo qual è? È che Roma 1, pur animato da ottime finalità protettive, lavori ormai come argine parziale. E in tempi in cui il clima cambia, il clima fisico cambia molto rapidamente, credo che dobbiamo adattarci a questo contesto mutato. Se poi noi guardiamo alla disciplina della scelta della legge applicabile, questa non è una vera scelta, intanto perché il lavoratore subisce la legge applicabile e ancora di più perché nel diritto italiano tutte le regole sono regole inderogabili di protezione, ma quando il lavoratore lo sa. Cambia poco se guardiamo alla disciplina del distacco transnazionale. Il distacco transnazionale è una categoria drammaticamente inadatta al lavoro da remoto strutturale. Noi l'abbiamo regolata in Europa con una direttiva, ma qui bisogna capirsi. Il distacco immaginato nella direttiva è un distacco temporaneo, funzionale a una missione specifica che presuppone che il lavoratore rientrerà. Non a caso è una regola che disciplina i diritti di protezione sociale del lavoratore. Il lavoro da remoto invece può essere stabile, non avere una durata predeterminata
e può essere strutturale rispetto a un'organizzazione. Applicare la disciplina del distacco al lavoro da remoto significa trattare come eccezione quella che è diventata una regola. Questo produce un effetto, secondo me, del tutto paradossale. La tutela si indebolisce proprio quando il fenomeno diventa più diffuso. Abbiamo molti più lavoratori da remoto di un tempo, ma le regole che noi andiamo ad applicare sono regole pensate per altri tempi. Dovrei dire anche che nel tempo della pandemia si sono viste anche regolamentazioni istantanee necessarie. Una di queste è stata la regolamentazione del lavoro transfrontaliero da remoto. Partiamo da questo concetto. Noi abbiamo una numerosità importante di lavoratori transfrontalieri, cioè che vivono in un paese europeo ma lavorano stabilmente in un altro. Durante la pandemia, questi lavoratori hanno continuato a lavorare a favore di soggetti collocati altrove, ma hanno lavorato da remoto. Quindi paradossalmente abbiamo avuto lavoratori che hanno lavorato in Italia con regole di un altro paese, ma con prestazione completamente resa sotto l'ombrello di protezione del territorio dell'italianità. L'accordo quadro sul telelavoro stipulato subito dopo la pandemia è un tentativo pratico, molto pragmatico di risposta a questi fenomeni che ho descritto e consente una mobilità controllata, mantenendo un collegamento necessariamente previdenziale, quindi di protezione sociale, con il paese in cui è collocato il datore di lavoro, se le prestazioni sono rese entro il limite del 50%. È un intervento importante perché pone un principio importante, quello per cui guardiamo a dove sono realmente rese le prestazioni, ma è una soluzione estremamente settoriale, riguarda solo i transfrontalieri, cioè chi si muoverebbe fisicamente da un confine all'altro. È una soluzione che riguarda solo aspetti previdenziali e non affronta mai il nodo delle condizioni di lavoro. Insomma, risolve un problema che è importante, quello previdenziale, che però è un problema che si porrà fra molti anni per quei lavoratori e quella volta chissà come lo risolveranno gli stati fra di loro, ma lascia aperti tanti problemi. Aggiungo poi il dato esperienziale. I lavoratori non hanno optato per l'applicazione di questa regola perché non l'hanno capita. Allora, quello che dobbiamo considerare, ehm, e vado così a concentrarmi per questi minuti che mi restano, è la questione di che cosa succede quando siamo di fronte alla nuova realtà, che è quella del lavoratore full remote, cioè un soggetto che stabilmente lavora da un paese ma svolge prestazioni a favore di una impresa collocata in un altro. Noi in Europa l'abbiamo agito, lo abbiamo fatto quando abbiamo delocalizzato, per esempio in India, tutta la contabilità delle imprese italiane. Ora però iniziamo a subirlo perché i nostri informatici, il settore ICT, è preda delle imprese, soprattutto imprese provenienti dagli Stati Uniti, che offrono a lavoratori che vivono in Italia, che è un paese piuttosto bello ed è un paese piuttosto vivibile, offrono a questi lavoratori stipendi americani con vivibilità italiana. È chiaro che le imprese italiane stanno subendo una concorrenza terribile da questo punto di vista. Ed è da lì, se posso permettermi, che è partito quello studio di cui parlavo prima, questo studio relativo a quello che è successo nel settore ICT. Quando si pensa
lavoro svolto full remote, si pensa agli aspetti fiscali e previdenziali, dove si pagano le tasse, dove si versano i contributi sociali, quale Stato incamera le tasse, quale le perde. Ma non sono queste le domande che interessano a noi. Le nostre domande sono: come cambia il lavoro quando un mutamento strutturale del rapporto, come quello del lavoro full remote, incide radicalmente sul luogo della prestazione, centro del potere datoriale, perimetro delle responsabilità e ordinamenti chiamati a garantire la protezione dei lavoratori. Il full remote cambia e diventa da dato giuridico variabile strategica delle organizzazioni. Questo lo si vede molto chiaramente. Che cosa è successo in questi anni? Il modello il sistema si è enormemente moltiplicato nelle sue possibilità operative. Io ho ipotizzato due casi che voi vedete nella presentazione. In un primo caso abbiamo un lavoratore che risiede e lavora stabilmente in Italia, ma con un datore lavora estero. Questa prestazione integralmente svolta da remoto prevede che quella impresa non abbia nemmeno una presenza organizzativa in Italia, non c'è una stabile organizzazione, quindi quel soggetto sta lavorando come lavoratore subordinato a favore di un soggetto che non ha nulla in Italia. Che cos'è questa? È la dissociazione fra chi sfrutta la prestazione di lavoro e la copertura dell'ordinamento che quella prestazione lavoro dovrebbe tutelare. Questo non succede più. Anche in un altro caso, vediamo se riesco a mostrarvelo, in un altro caso noi ci troviamo, ed è un'altra ipotesi, con un lavoratore che è assunto da un datore italiano, ma con un utilizzatore finale che è un soggetto estero. Qui entrano in gioco istituti classici del nostro diritto del lavoro, somministrazione e distacco, ma inseriti in contesti che ne alterano profondamente la funzione. Il lavoro da remoto, se organizzato così, consente di esternalizzare il rischio. I casi sono molto, molto evidenti. Sono i casi dell'Employer of Records, EOR, e della Professional Employer Organization, PEO, che ormai funzionano nel nostro paese con una diffusione enorme. Attenzione, l'Employer of Records è una somministrazione vietata dalle regole italiane. La PEO è un mix di distacco, codatorialità e contratti di rete che il nostro ordinamento non prevederebbe di sfruttare così. Allora, che cosa abbiamo? E qui vado a concludere. Molta, molta confusione sotto il cielo. Il lavoro da remoto ha spinto enormemente le asimmetrie del potere lavorativo. Vengono redistribuite, vengono ricollocate a favore di soggetti più forti che non sono sempre degli sfruttatori di lavoro, questo voglio dirlo molto chiaramente. Sono però dei perturbatori del lavoro. Dal punto di vista teorico, noi dobbiamo renderci conto che il lavoro full remote non è né una moda passeggera né una parentesi del lavoro. È una trasformazione strutturale che mette in crisi categorie portanti del diritto del lavoro: luogo, datore, rapporto fra impresa e territorio, funzione delle protezioni. Sono categorie che non scompaiono, ma sono meno nitide. È un po' come se io mi togliessi gli occhiali. Saprei che c'è qualcuno qui su questo schermo, ma lo vedrei molto sfocato, molto sfumato. Siamo di fronte a un riequilibrio delle situazioni in cui il lavoro da remoto mostra il suo lato meno celebrato. Non siamo di fronte solo alla meraviglia della flessibilità, ma siamo di fronte alla frammentazione delle responsabilità.
Non siamo di fronte solo alla libertà di organizzazione della prestazione, ma siamo di fronte a una nuova allocazione o proprio una dislocazione dei rischi. A me sembra però che le crisi funzionino anche proprio per volerci vedere un cambiamento. Dobbiamo riportare il diritto del lavoro a alcune domande fondamentali. È diritto del lavoro quello del luogo in cui si lavora o quello del luogo in cui si esercita il potere? Ci interessa la forma contrattuale del lavoro o il livello di protezione effettivamente garantito? Se grande la confusione sotto al cielo, per giuristi e giuriste è un'occasione, secondo me, irripetibile per ripensare a come guardare alle fondamenta del diritto del lavoro in questa economia globale e digitale, in questi contesti internazionali in cui oggi ho avuto davvero il piacere di sentire colleghi bravissimi e ho cercato di portare un piccolo contributo. Vi ringrazio. Grazie mille, profesora Ana. Un tema muy interesante. Yo también trabajo, laboro el remoto a veces, ¿no? Laboramos remoto. Yo laboro remoto para Brasil, porque la Universidad Brasiliana, yo laboro para una universidad en São Paulo y tengo 8 ricercatori sobre mi coordinación, siempre remoto. Y me pagan en reales, en dinero brasiliano. Muito bem. Passemos agora para as professoras presenciais. Viene primeiro a professoressa Fabiana Marion Spengler, que nos falará sobre a arbitragem nas relações de laboro. Tem aqui o PowerPoint? Sim, pode visualizar. Sim, seu 15, deixou? Deve estar aqui. Está por aqui, sabe? Nessas pastinhas. Isso aqui não, deve estar lá no inicial. Deixa eu ver. Isso aqui é ela. Andréia, Andréia, tá por aí? Andréia, onde ela deixou? Andréia, onde você deixou o arquivo? O arquivo do professor. Professora Fabiana é professora da Universidade Santa Cruz do Sul, no Brasil, no Rio Grande do Sul, sul do Brasil, fronteira quase com o Uruguai. E é uma grande amiga, uma pessoa que eu tenho muita admiração já desde o ano passado. Eu estive em Santa Cruz do Sul, dando uma aula junto com a professora Fabiana aos seus alunos de mestrado, e fui recebido também na sua casa. Então, para mim é uma alegria enorme estar aqui, professora Fabiana. Saiba que, como colega também de trabalho, fico feliz por você ter vindo à Itália, igual aos outros colegas que vieram aqui do Brasil, de Portugal, os outros da Espanha, que estão aqui presentes. Quero agradecer por terem vindo, já em nome da professora Fabiana, estender também o meu agradecimento a todos vocês que se dirigiram a Milão, Parma e depois vamos a Pádua. Fico feliz imensamente. Professora Fabiana, bem-vinda. Seu tema também é um tema muito importante. A professora Fabiana é especialista na área de direito processual, mediação, arbitragem, né? Então, vai escolher um tema sobre arbitragem no ambiente de trabalho, e tenho certeza que todos nós vamos aprender aqui um pouquinho com ela. Muito obrigado, professora. Buongiorno a tutti, mi potete sentire bene? Sì? Vorrei ringraziare il gentile invito che mi è stato fatto dal professore Fábio Veiga
e dire che sono molto contenta di essere qua. Al nome del professore Fabio vorrei salutare tutte le autorità e anche i colleghi professori italiani, brasiliani, portuguesi e così via. Mas eu gostaria também de saudar de modo bem especial os meus colegas brasileiros, de modo bem especial também os colegas da Universidade de Santa Cruz do Sul, não só professores, mas também estudantes e as minhas orientandas, as doutorandas que aqui estão. É muito bom dividir esse espaço com vocês. Oggi tratteremo, vediamo un po' come faccio. Così. Grazie, grazie. Oggi tratteremo un tema che, sebbene regolamentato da quasi 3 decenni in Brasile, presenta ancora tratti di novità per molti. L'arbitrato, specialmente la sua applicazione nel delicato campo delle relazioni di lavoro. La domanda principale di questa ricerca è: quali sono gli elementi concettuali, le modalità, i principi e la regolamentazione del ruolo dell'arbitro che ne fondano la validità e la efficacia, inclusa la sua applicazione specifica nei rapporti di lavoro? L'obiettivo generale è analizzare e descrivere l'arbitrato nel contesto giuridico brasiliano, affrontando la sua disciplina legale, le forme di convenzioni, le tipologie, i principi, la arbitrabilità e il ruolo dell'arbitro, con particolare attenzione alle relazioni del lavoro. La metodologia utilizzata è stata l'analisi bibliografica e documentale e ho concentrato sulla legge 9307-1996, che è la nostra legge sull'arbitrato in Brasile. È importante cominciare dicendo che l'arbitrato è un meccanismo extragiudiziale di risoluzione dei conflitti che parte di quello che chiamiamo Alternative Dispute Resolution. Scegliendo questo istituto, le parti decidono volontariamente di allontanarsi dalla giurisdizione statale affinché un terzo, quello che chiamiamo l'arbitro, decida la controversia. Il punto fondamentale è che questa decisione ha la stessa autorità di una sentenza giudiziaria. L'obiettivo del nostro incontro oggi è desmistificare questo istituto partendo dai concetti base fino alle recenti innovazioni introdotte dalla riforma nella nostra legge del lavoro che è stata nell'anno 2017 in Brasile. Per comprendere l'arbitrato dobbiamo prima distinguerlo dalla mediazione, mentre nella mediazione si cerca l'autocomposizione. Nell'arbitrato, se le parti non raggiungono un accordo, l'arbitro a decidere il conflitto in modo eterocompositivo, uguale al giudice. Esistono modalità importanti di arbitrato che devono essere conosciuti. Questi utilizziamo in Brasile. Arbitrato di diritto e l'arbitrato di equità. Nel primo, gli arbitri giudicano rigorosamente secondo il diritto positivo. Nel secondo, nell'arbitrato di equità, sono liberi di decidere come il proprio senso comune e di giustizia per il caso specifico, agendo quasi come legislatori per quella situazione specifica. L'arbitrato istituzionale e anche l'arbitrato ad hoc. L'arbitrato istituzionale, nelle le parti possono scegliere una istituzione specializzata con regole e costi già definiti, oppure organizzare e amministrare essi stessi l'intera procedura e la scelta dei professionisti,
in questo caso l'arbitrato ad hoc. Tutto ciò è guidato da principi processuali fondamentali che garantiscono la validità del processo, come il contraddittorio, la difesa di diritto, la parità di trattamento e l'imparzialità dell'arbitro. In questo senso si può chiedere chi può essere l'arbitro in Brasile? La legge brasiliana è chiara: qualsiasi persona capace che goda della fiducia delle parti può essere arbitro. A differenza del giudice statale, l'arbitro esercita una funzione giurisdizionale temporanea che finisce con la emissione della sentenza arbitrale. A questo professionista è richiesto un comportamento etico molto rigoroso, basato su 5 pilastri. Il primo, imparzialità. Il secondo, l'indipendenza. Competenza tecnica, diligenza e discrezione. Questi sono i principi basici. Senza questo non è possibile pensare un arbitro che sia etico e competente in Brasile. Ma non tutto può essere oggetto di arbitrato. Non si può pensare di sottomettere all'arbitrato tutto quello che viene come un conflitto tra le persone, tra le aziende, imprese e così via. Entriamo qui nel concetto di arbitrabilità. L'arbitrato brasiliano si concentra su diritti patrimoniali disponibili, ovvero beni e interessi di cui le parti possono legalmente disporre. Diritti indisponibili, come quelli relativi alla vita, alla salute, alla libertà, alla sicurezza nazionale oppure internazionali, rimangono sotto la custodia esclusiva della magistratura, dei poteri giudiziari. Non è possibile fare arbitrato in questo caso. La convenzione di arbitrato è il modo per avviare il procedimento. Attraverso la convenzione arbitrale si può avere l'arbitrato. E questo si divide in due possibilità. Clausola compromissoria, che viene inserita nel contratto prima ancora che sorga qualsiasi problema, e è una promessa che, se dovesse sorgere un conflitto futuro, questo sarà risolto tramite arbitrato. La seconda possibilità è il compromesso arbitrale. Viene stipulato quando il conflitto esiste già e le parti decidono in quel momento di sottoporre la controversia a un arbitro affinché al giudice statale. La validità di questa scelta richiede poche formalità, essendo sufficiente che sia fatta per iscritto. Una volta pattuita, essa produce un effetto negativo importante. Il potere giudiziario perde la competenza per trattare quel litigio. Così spostiamo il potere giudiziario. Ok. Arriviamo al punto centrale di quello che sto parlando. Le implicazioni dell'arbitrato nelle relazioni lavorative. Storicamente c'è stata resistenza a causa della vulnerabilità del lavoratore. Tuttavia, la legislazione si è evoluta in Brasile. Oggi dividiamo l'arbitrato del lavoro in due ambiti, due possibilità. Controversie collettivi, queste da 88 della nostra Costituzione federale,
ampiamente accettato per risolvere conflitti tra sindacati e imprese. E la seconda possibilità, la controversia individuale. Con la riforma della legge brasiliana del lavoro da 2017, è stata aperta la possibilità di clausole compromissorie nei contratti individuali di lavoro, affinché l'arbitrato individuale sia valido. La legge impone alcuni requisiti rigidi. Il primo, il lavoratore deve percepire una remunerazione superiore a 2 volte il tetto massimo della previdenza sociale, in Brasile 16.000 reais, qui circa 2.500 euros. Questo è il minimo. La seconda, la iniziativa deve partire dal lavoratore o avere il suo consenso espresso. Questo vuol dire una clausola specifica con la firma accanto per dire che la persona è cosciente, ha consapevolezza di quello che sta facendo. Sebbene questo profilo salariale, quello primo, riguarda meno di 2% della popolazione brasiliana. Il nostro stipendio è piccolo, sono meno di 2%. La dottrina ritiene che per il compromesso arbitrale stipulato dopo l'insorgere del conflitto, questi limiti salariali possono essere flessibilizzati se esiste la reale volontà del lavoratore. Però, questo dice la dottrina. La legge non c'è questa possibilità, non offre questa possibilità. Questa figura mostra che l'arbitrato del lavoro in Brasile, sebbene ancora inferiore rispetto ad altri settori, è in costante crescita, con un aumento significativo dei casi nelle Camere, come Camarby, per esempio, riflettendo la ricerca di rapidità e specializzazioni con valori in contesa in aumento e che coinvolgono dalla alta dirigenza al settore pubblico, ed essendo più comuni tra lavoratori qualificati e stipendi elevati. In questa figura si può vedere che alcune Camere hanno alcune arbitrato funziona bene con percentuali molto interessanti di conflitti lavorali, però si vede che non sono tutte. Alcune non hanno neanche una possibilità, neanche un conflitto risolto di questo modo. Per concludere, i dati mostrano che l'arbitrato dei lavori è in costante crescita nelle Camere arbitrali brasiliane. Offre rapidità, specializzazione tecnica e riservatezza. Sebbene esistano ancora critiche riguardo allo squilibrio economico tra le parti, l'arbitrato si consolida come una via efficace per alleggerire il carico del sistema giudiziario e offrire decisioni di alta qualità tecnica. La sua applicazione nelle relazioni di lavoro è valida per i contrasti collettivi e nei casi individuali a determinate condizioni. La decisione ha lo status di decisione giudiziaria, rafforzando la sua autorità ed efficacia come mezzo di composizione eterocompositivo riconosciuto dallo Stato brasiliano. Grazie mille per la vostra attenzione e chiedo scusa per i miei sbagli. Grazie mille a te, professora Fabiana. Muito obrigado pela sua excelente intervenção e o tempo certeiro. Vou chamar agora a nossa próxima palestrante, a professora Zélia Luiza Pierdonato.
Preciso apresentar PowerPoint, alguma coisa? Não? Ok, então pode ficar aqui desse lado. Não, melhor ficar aqui do outro lado. Porque o microfone é melhor aqui, né? Vou falar um pouco em português, assim vamos mesclando. Professora Zélia é uma grande colega e amiga, professora da Universidade Presbiteriana Mackenzie, em São Paulo, uma das universidades brasileiras mais prestigiosas do Brasil. Não digo isso só porque conheço, mas sei que tem seus conceitos muito elevados na área científica brasileira. É a professora também, além de ser professora na Universidade Presbiteriana Mackenzie, ela na prática jurídica, ela é procuradora da República, que é um cargo que ela exerce dentro da área da Previdência Social do Brasil, ao âmbito federal brasileiro. Participa em várias audiências públicas para melhoria das leis brasileiras e tem uma intervenção muito forte nos seus pares, né, dentro do Brasil. E fico muito feliz porque, mais uma vez, ela volta aqui a Milão, já esteve em outros anos, né, professora Zélia? Esteve conosco em outros anos. E esse congresso é um congresso de direitos sociais. E direitos sociais tem tudo a ver com o que a professora Zélia trabalha, com o que ela pesquisa, investigação científica. E, bom, ela escolheu um tema também muito interessante, que é o futuro da proteção social diante da informalidade e da inteligência artificial. É muito importante que, com certeza, ela lida também no seu dia a dia. Bem-vinda, professora Zélia, muito obrigado por estar conosco. Obrigada, professor Fábio. Io vado a parlare e non falar. Innanzitutto vorrei ringraziare per l'opportunità di essere nuovamente in questa importante università italiana e europea. E lo faccio a nome del querido amigo professor Fábio Veiga, Alessandro Boscati, que está aqui com nós. Quando não leo, hablo espanhol, porque os italianos... Deixa eu arrumar aqui só. O que eu... Somente esse aqui. Só esse. Também. Ok, já está. Tá. E Denise Fincato. Dei 7 colloqui, questo è il quinto a cui partecipo. Sono stato coorganizzatore di 2 di questi 7. Voglio dire che la previdenza sociale, la protezione sociale si è unito al colloquio porque eu falei com a professora Denise que teníamos que falar de los trabajadores que estão em atividade, mas também quando recebem a proteção. Então, eu sou a responsável por trazer também coisas que não são de direito laboral. Desidero inoltre salutare tutti gli insegnanti e studianti presenti e che sono online também. Il tema di mia apresentação, professor Fábio ha detto, è il futuro della protezione sociale di fronte alla informalità e alla intelligenza artificiale. Considerato il numero di professori europei, inizierò la mia presentazione delineando la struttura della protezione sociale brasileira. Em Brasília, a Constituição de 1988 ha adotado um amplo sistema de protezione sociale denominado Sicurezza Sociale, integrado da 3 sottosistemi: previdência sociale, assistência sociale e sanitária. La Constituição ha inoltre stabilito che le azioni di protezione siano della autoridade pubblica e della società a dimostrare di solidarietà in relazione alla realizzazione dei loro diritti. Sulla base del testo costituzionale è possibile affermare, in primo luogo,
que a segurança social é um sistema de proteção composto de 3 direitos: previdência, assistência e saúde. Em segundo lugar, que se trata de um sistema e não de diritti isolati, adotando così molti del pressuposto e del modello elaborado da Beveridge. Pertanto, la universalidade della tutela, della protezione espressamente prevista na Costituzione e la defesa nel piano inglese menzionato deve essere concebida nell'ambito dell'intero sistema di sicurezza sociale e non in ciascuno dei diritti che compongono del sistema. Deve assista università deve esista la universalità del sottosistema sanitario, perché la Costituzione tutti avevano accesso al servizio sanitario pubblico. Prima della Costituzione attuale, in linea di principio, solo i lavoratori e i loro familiari avevano accesso alla sanità pubblica. Il testo costituzionale non stabilisce la libera prestazione dei servizi sanitari. Tuttavia, la legislazione infracostituzionale lo ha fatto, così lo stesso trattamento per situazioni diverse in che aggrava le disuguaglianze sociali. Portanto, é diverso do sistema italiano, em que as pessoas contribuem conforme sua capacidade econômica. Em Brasil é gratuito, é livre para todos, e eu sou contrário a isso. Deveria ter na coparticipação conforme as rendas das pessoas. A Constituição ha introdotto inovações anche em matéria de assistência social, transformando-la em direito de pessoas socialmente e economicamente vulneráveis, garantindo acesso a direito assistencial a tutto il bisogno, independente dai contributi di beneficiário. La previdência social, rivolta a lavoratori e a loro familiari, mira a sostenere il reddito del lavoro in caso di incapacità lavorativa, reale o presunta. Pertanto, la tutela previdenciale garantisce il sostentamento del lavoratore e delle sue famiglie nelle situazioni in cui non è possibile svolgere l'attività lavorativa. Questa tutela assiste già la Costituzione, mesmo que existia anteriormente a Constituição de 88, lhe ha dado novo contorno, al fine de garantir uma maior paridade de tratamento a tutti i lavoratori del setor privato. Prima, os lavoratori urbanos tinham uma proteção e os rurales outra proteção. Com a Constituição de 88, havemos uniformizado. Per quanto riguarda le norme sulla previdenza sociale, la Costituzione è stata molto generosa e, di conseguenza, sono già state promulgate diverse riforme della sicurezza sociale, specialmente la previdenza sociale, attraverso di emendati costituzionali, tra cui quelli che hanno prodotto la maggioria cambiante sono le emendas de 98, 2013 e 2019. Com ciò si può affermare che la protezione sociale con la Costituzione attuale è diventata universale, porque uma pessoa em estado de bisogno é assistida ou dalla previdência sociale
lavoratori e loro familiari o dell'assistenza sociale. Offerta dalla famiglia, delle persone in stato di bisogno o dall'autorità pubblica, com assistência pública estatal como subsidiária àquela fornecida dalla família. A Constituição atual, oltre de definir a segurança social como um sistema de proteção composto de 3 diritti, stabilire norme specifiche per ciascuno dei suoi sottosistemi, saúde, previdência e assistência, ha definido que a sociedade é responsável por seu financiamento, que avviene diretamente ou indiretamente. Aqui é uma coisa muito diversa de Itália, de Portugal, de Espanha. A forma indireta é feita por assignações fiscais. A exemplo do que hace com o sistema sanitário. O sistema sanitário, aunque as cotizações que vou falar depois, há também recursos mínimos fiscais que vão para o sistema sanitário. O sistema, nós, diferente de Itália, de Espanha e de Portugal, que são as pessoas que estão aqui, temos um Estado federal. E temos, então, a União, os estados e os municípios. Tem as características das regiões italianas ou das comunidades autônomas de Espanha, mas é um pouco diverso. Em matéria de sanidade, todos os entes, a União, os estados e municípios, são responsáveis pela execução da saúde. A forma indireta de financiamento se realiza através de assignações fiscais. Já falei isso, sim? A forma direta de financiamento se realiza através de pago de contributos sociais destinadas a todo o sistema. Diferente de Itália, de Espanha e de Portugal, temos 7 cotizações fiscais, e não só sobre o retributo do trabalho. A Constituição ha criado um vero e próprio sistema tributário paralelo, porque há prescrito a hipótese de diversos contributos sociais destinados ao sistema como um todo. Deve, em relação, sebbene que, em relação à previdência social, a base de financiação seja constituída da contributo sobre a retribuição de lavoro, contribuindo sia que persiste a retribuição como o empregador, como é em Itália, como é em Espanha, em Portugal. Outras 2 contribuições, temos então as 2 cotizações sobre a remuneração de trabalho. Teremos mais 5. Uma de la aziendale sobre útil, lucro, como diz útil, não sei se está correto, útil, sim? 2 cotizações aziendale sui ricavi, uno del quale é destinado, tra l'altro, ao financiamento da assicuração contra a desocupação. Então, a desocupação e a financiação é por a cotização sobre a receita, ricavi da empresa. Uma sobre a loteria e uma contributo sobre a importação de bens e serviços. Há 2 anos, ha fatto uma reforma fiscal e destas 7 que tínhamos, 3 serão sosteníveis por um contributo sobre bens e serviços. É uma espécie de IVA, porque agora em Brasil vamos ter o IVA, mas há um IVA que é para os estados e municípios, e um IVA que é federal, que é para
o sistema de proteção social. Então, temos, como em Canadá, um IVA dual. Sim? E esta dualidade significa que uma parte vai para o sistema de segurança social. I due contributi prevalenti sulla retribuição del lavoro sono destinati esclusivamente al pago delle prestazioni previdenziali. E altre contribuições são destinadas ao sistema como um todo, em seu complexo. Ovvero il sottosistema sanitario, al sottosistema di assistenza e anche al sottosistema di previdenza. Todavia, la previdenza sociale è stata utilizzata sempre di più recurso proveniente di altri contributi, por il contributi del lavoro del datore del trabalhadore sono stati insufficienti e coprire le prestazioni previdenziali. Di conseguenza, vengono destinati meno recursi alla sanità e all'assistenza sociale. La insufficienza di recursi provenienti da contribuzioni specifiche destinati alla tutela della previdenza si verifica anche nella maggior parte del regime pensionati del dipendenti pubblici, che ricevono allocati degli imposti racconti della popolazione toda. La previdenza sociale brasileira si divide em obrigatória e integrativa. O sistema obrigatório se subdivide em regime general de previdência social, que se revolve ao lavoratore em geral, e o sistema de dependente público, que é dirigido solo para os dependentes públicos. Este regime atualmente adota o stesso limite máximo de proteção. Fino a pouco tempo, só o regime general para os trabalhadores da iniciativa privada havia um teto máximo de proteção, porque as prestações de dependente público correspondevano alla loro última retribuição, independente da loro história contributiva. Era muito generoso o sistema para os dependentes, para os públicos. Perlo tanto, atualmente, no âmbito da previdência social obrigatória, tutti i lavoratori e loro familiari accaricano, inclusive il dipendente pubblico, ricevono prestazioni fino a R$8.500. Este mês subiu para R$8.475.000. Mais ou menos €1.500. Pertanto, se lavoratori que percepiscono uma retribuição superior a tal importo, desiderando uma proteção de importo simile àquela percepita durante o lavoro, possano richiedere una integrazione con un piano pensionistico integrativo volontario. La previdenza sociale, para tener una idea, el sistema de los públicos de la Unión, los federales, como yo soy procuradora de la República, la mitad de los gastos proviene del impuesto de la sociedad. Entonces se pega los impuestos de todos para dar para prestación muy generosas, muchísimo generosas. La previdência social obrigatória, regime general e regime de dependentes públicos, a sua volta, adota um sistema financeiro de repartição, o que significa que lavoratori e dependente público que svolgano atividade laborativa, così come caloro que lhe retribusca, assim como as aziendas, né?
financiam as prestações daqueles que beneficiam da proteção. Em questo modo, que coloro che svolgano attività lavorativa e quindi contribuiscono alla previdenza sociale garantiscono o dovrebbero garantire le risorse per l'organizzazione della prestazione ai lavoratori e ai loro familiari che già ne beneficiano. In questa consente di affermare che esiste una solida profissionale integrazione nella previdenza sociale. Tuttavia, il contributo dei lavori e delle aziende sono stati insufficienti e erogare la prestazione che già ne beneficiam, a causa de diversos fatores, tra cui os seguintes. Primo, a generalidade da Constituição e da legislatores subconstitucionais em definirem le prestazioni previdenziali senza preoccuparsi di repercutir criteri che preservano l'equilibrio finanziario e attuariale. Secondo, la generalidade dell'Assemblea Costituinte e dei legislatori nello stabilire il valore e il criterio delle prestazioni assistenziali, in particolare la prestazione per anziano e disabili, che scoraggia la risconcia dei contributi previdenziali da parte dei lavoratori autonomi e baixo reddito, e, portanto, genera um aumento da informalidade. Temos uma prestação de assistência social que é no mesmo valor do mínimo da previdência social. E as pessoas que têm que fazer o recolho por sua própria conta não fazem, porque depois terão uma prestação assistencial. Então, esta regra constitucional encoraja a informalidade. A generosidade de alguns membros da magistratura, através da flexibilização das normas do ordenamento jurídico, da concessão judicial das prestações previdenciais e assistenciais. Hoje, a maior parte das ações que tramitam a Justiça Federal são ações de previdência e assistência social. Os juízes, a maioria, fazem flexibilização das normas, são muito generosos. Pensam de los direitos e não de los custos de los direitos. A informalidade de laboratórios brasileiros, que no primeiro trimestre de 2025, está 37,5% da população ocupada. Mais de um terço dos trabalhadores brasileiros estão na informalidade. Assim, 39 milhões de laboratórios informais em Brasília, 39 milhões. Porque o número da população ocupada é de 103, ano passado, 103 milhões. Temos uma população de 213 milhões. A população em idade laboral ocupada é de 103 milhões. Disto, 37% estão na informalidade. Em América Latina, a maior parte do país há percentual più elevado de laboratori no setor informático. E o último das causas, o emprego de nova tecnologia no sistema produtivo, que reduz ulteriormente o posto de lavoro, em particular aquele com contrato de lavoro formal, que garantiscono um percentual de contributo previdencial più elevado, poiché contributo em base à prestação prestada, se ele dependente,
seja ele datore de lavoro. Nel lavoro autônomo, é previsto solo um contributo de lavoro, assim, anche sujeito ao teto máximo. Mesmo que haja o teto máximo, porque temos um regime general que inclui os empregados e também todos os trabalhadores da iniciativa privada. De nova tecnologia, estou terminando. A nova tecnologia traduz inteligência artificial, estão reduzindo impostos de lavoro, forse em modo più marcato nei paesi più sviluppati. Ayer eu saí e fui às tendas e todo se hace com as novas tecnologias. Sim? Se hace ele pago, o supermercado, todo senza lavoratore. La grande sfida è quindi como garantisce la tutela dei beneficiari attuali e futuri senza compromettere gli altri sottosistemi di sicurezza sociale, integrato da 3 sottosistemi che ablei la previdenza, assistenza e salute. In questo contesto, dobbiamo orientare la nostra ricerca senza passione né ideologia, a pensar em uma proteção social que não acrescente ulteriori desigualdade. O sistema de repartição, ao menos em Brasil, não pode no più existir sem a participação da sociedade, através de contributi, como em Brasil, ou através de entrada fiscal, e não solo da parte do lavoratori e dei loro datori di lavoro. Pertanto, i cidadani que não beneficiam de proteção previdencial hanno contributo alla proteção de coloro que ne beneficiano, aumentando a desigualdade. Forse, il appropriato più appropriato è garantisce un standard minimo per tutti. Questo potere essere finanziato attraverso em gesto fiscal ou, como em Brasil, através de contributi não prevalentes sul salario. Standard più elevati potrebbe essere financiado através de um sistema de capitalização. Uma sfida importante é como financiar le prestazioni em curso e stabilire regras de transizione que não siano ingiustas per quello che si trovano a meta del processo. Grazie per tutti. Eu peço desculpa pelo meu péssimo italiano. Eu deveria falar em espanhol, que espanhol hablo bem e penso que os italianos compreendem bem do espanhol, não? Na próxima volta, faccio em espanhol ou faccio lezione de italiano. Sim. Grazie mille, muito obrigado, professora Zélia. Vamos fazer agora a pausa para a comida, mas antes queria convidar todos para uma fotografia aqui, frente, por favor.